Bismillah, Alhamdulillah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. In nome di Dio, la lode appartiene ad Allah, che la pace e la misericordia sia su di te. Chi è Abdallah? Abdallah è colui che è devoto ad Allah, colui che si dedica con tutto se stesso. Am al-Asr, un compagno del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, raccontò che Umayya urlava al suo schiavo Bilal, dicendogli di ripudiare il Dio di Muhammad, pace e benedizione su di lui, e di esprimere la fede alle loro divinità. Bilal rispose: Allahu Ahad, Allahu Ahad. Allah è unico, Allah è unico. Umayya, irritato da queste parole, lo schiacciò fortemente sul petto, poi lo strangolò talmente forte che si pensava che Bilal fosse morto. Si ebbe pietà di lui. Alla fine Bilal guadagnò la sua libertà, grazie ad Abu Bakr, ed ebbe anche il privilegio di far parte tra i musulmani sulla lista di coloro che meritano una prestigiosa ricompensa divina, dedicato agli immigrati per la causa di Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dice nel Surah Baqarah, versetto 218: Inna alladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarju rahmata. In vero, coloro che hanno creduto sono immigrati e hanno combattuto sulla via di Allah. Questi sperano nella misericordia di Allah. Wallahu ghafurun rahim. Allah è perdonatore e misericordioso. La posizione di Muezzin era troppo alto per essere dato ad un ex schiavo. Quindi il Muezzin del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, doveva essere tra le persone notevoli arabe. Il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, si domandò se era meglio cancellare questo posto delle troppe rivalità, ma non lo fece perché in quel momento scese l'angelo Jibril, alaihi wasallam. Egli informò al profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, che Dio ha accettato Bilal come il nuovo Muezzin. Abu Huraira disse: il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, ha detto: se le persone sapessero i meriti dell'Adhan e i meriti dello stare in prima fila nelle preghiere, farebbero a gara per arrivarci. Alla morte del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, Bilal crollò, chiese ad Abu Bakr di dimetterlo dall'incarico di Muezzin e di mandarlo in Siria. Alla fine della sua vita, egli si installò definitivamente in Siria, dove si sposò, e qualche tempo prima della sua morte sognò il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, che gli chiese: perché questo allontanamento, Bilal? Non è ora che vieni a trovarmi? Immediatamente prese la strada per Medina, dal momento che si è allontanato per 7 anni. Quando arrivò, la famiglia del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, lo accolse con gioia, chiedendogli se il giorno seguente egli potesse fare l'Adhan, ossia la chiamata alla preghiera. All'alba Bilal salì sul tetto della moschea. Con le prime parole dell'Adhan colpì tutta Medina e con le seguenti fece piangere alcuni. Ma quando stava per pronunciare le parole che contenevano il nome del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, pianse. Insieme a lui tutti gli abitanti della città. Recitare l'Adhan, essere il primo muezzin dell'Islam, essere il compagno del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, ci sono molti hadith che testimoniano questi meriti. Ecco una storia di Bilal, il quale è un servitore di Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bu Bilal, benim arkadaşım, biliyor musun? Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Koş. Bilal, bu ezanı Bilal okuyor. Eşhedü en la
أشهد أن محمدا رسول جزاك الله خيرا. Possa Allah ricompensarti con la miglior lode di retribuzione. Che la preghiera di Allah sia sul nostro maestro, Mohammed, pace e benedizione su di lui. Grazie dell'ascolto, ci vediamo nei prossimi video, inshallah, se Dio lo vuole.